6. stasera. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, si rammenta, è vietato aprire le porte esterne dei treni o salire o scendere quando non sono completamente pieni. Attenzione, si rammenta, è vietato aprire le porte esterne dei treni o salire o scendere quando non sono completamente pieni. Il treno Intercity 669 di Trenitalia, proveniente da Milano Centrale e diretto alla Spezia Centrale, delle ore 14:35, è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Voghera, Genova Piazza Principe, Genova Brignole, Camogli San Fruttuoso, Ravallo, Chiavari, Sestri Levante, Levanto, Monterosso. Carrozze dalla 1 alla 3 in coda al treno, dalla 4 alla 5 centro treno, dalla 6 alla 8 testa treno.